C'è un po' di ginomastica a favore, che è il sacco, c'è un po' di ginomastica a favore. Sì, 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 io l'ho bello. Fetta bagnata, fetta fortunatissima. Sì, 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 assolutamente. È tutto bene, tutto bene. È la regola. Ma ora? La roda è bello. C'è un po' di ginomastica. Grazie mille. Grazie mille. Grazie mille.